Era un right click e amen Come ho fatto con l'altro C'è un altro qua comunque Ecco No Però due erpi dovrebbero stare davanti Non dovrebbero stare dietro Eh io stavo andando mid Buona Oh no Colpa mia non te l'ho detto L'avevo visto Va vediamo dai Alla Mi serve aiuto Per chi caso sta fk Ma che c'è la mamma Oh ragazzi comunque magia Sono più forti di caso Per te Per te hermanita Per te hermanita Per mandare Nella mia Maggi non devi andare tu Maggi Vai rena Entra cazzo Senza cariche Uno sopra Uno sopra Unciso Andate qua chiudete Sopra qui L'ho flashato Torretta piazzata Ragazzi qua Qui Siamo pure di Parassita Un altro Un altro Un altro Non so Tarde Manca un solo nemico Mentre Cerco di ucciderne uno Arriva hammer Gli fa l'headshot Bello Le loro tattiche deprecate Non funzioneranno Poi mi scappa brother Poi mi scappi Ha capito Non devi Non ci deve essere Troppe chi di distacco Capisco Mi smocco Poi c'è Quella porta di merda Qui Non passate Non passate di qua Nel corridoio sinistro Perché c'è la puttana Che mette Ah Mi ne sono accorti Piazza una granata Granata Piazziamo a cazzo Oh la spike Spike a terra In vita Ah Che il joy Sarà in sight Che il joy Sarà in sight Il joy Sì Sì vabbè ragazzi Killjoy Un colpo Mi ha tirato Netshot Ma andai Ma come è possibile Dai Uno Cid Uno Badi Ragazzi posso fare una domanda Da quando un colpo Un colpo di Phoenix È un colpo di Phoenix Da quando un colpo di Killjoy Con la frenesi Toglie 100 E l'altro mi ha tolto 168 Mi ha fatto due colpi in body Sapete Darmi una risposta A tutto ciò No No perché Con due colpi di frenesi Mi ha tolto 168 Sì ma Un metro di distanza Trappato No Era un bel po' di stanza Sì magico Quanto danno a qualcun altro Oh Un altro Mi ero curato Occhio in fondo Eh sì Però Porco Il cazzo Mi ha preso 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 Sta in set Vai vai sul site Sul site Sul site Arriba Marca Ma che c'è questa Sta puttana di merda Ragazzi ma plantate con la gente sul site Ma davvero fate Ma davvero fate Voglio Stanno splantando Vai copriti Copriti Tieni l'arma Tieni l'arma C'è la gente sul site Voglio plantate Io avevo quell'online mid Stavo cercando di farmi reina mid Sei phoenix Sei un entry Devi entrare Io ve li lascio Vi lascio reina Vi lascio phoenix Però dovete usarli Bene Allora entro io Però no Cazzo di cane Dipende Entra Moderatamente Vedi È smoccato Per esempio La spagna Non dovrà perci Aspetta Che smocchi Flash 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 Vai Flash Spike lasciata Ho la spike Bruta Una carta Una carta Spike piazzata Tenitemi Torretta piazzata Chiudi gli occhi Mi conviene scappare Cazzo Copritemi Copritemi E' copritemi Vaglio Mannaccia la puttana Guarda Guarda Ho messo zitto Poi Non è così quasi Poi Così quasi Poi Tutti miei Ultimo giocatore Rimasto Poi Mi ha preso Mi ha preso lei Te lo giuro Niente, io mi sono fatto cembre e sono morto dopo Mi ha ucciso in headshot arena Vi conviene stare al passo? No, ma lascia stare, è stata colpa mia, brother Lo so, è stata colpa mia, purtroppo È gold, sì Sono sulle vostre tracce Flaccidure, no Sono carden Sinistra, carden Va bene la smoke, mi ha preso Io ci ho provato a puscire nel site Anch'io Ultagli, bro Giustizia dal cielo Ma è strato Restate a portata del mio energetico Porca mia Mi serve aiuto Qui Te la pinte il culo Come non andate da qui? Dal corridoio qua Magari Magari Non fatemi tenere me la spike E va bene Giochiamo Eh, cazzo Senza carica Andiamo a caccia Se volete flash io Vai, vai Non guardate Grazie Vai Butto l'ultimo ed entriamo Vabbè Entriamo Spike a terra Spice a terra In via Ultimo giocatore rimasto Porca di quella puttana Vabbè Vabbè Facciamo F Se è per cortesia Perché se devo giocare così Me ne vado Ma esco da soli Sai Oh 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 Piazza una granata Piazza la sentinenna Spike a terra in anima Lì a cieco Attenzione Piazzata Lata Ultimo giocatore rimasto Niente gli sono arrivati i kamikaze Adesso Puffa Doveva cercare di entrare in un site E se provassimo per una volta Ad andare da vid Sto chiedendo eh non insultatemi Sopravviviamo La sette La sette Giriamo O almeno proviamoci La camera sta ancora la Mi sa che vuole aspettarlo Vabbè non è il mondo Guarda Guarda Fai prendere l'ulti Ma cosa prendi l'ulti Spike a terra in anima E dai forza Qui Eh niente ce l'ho di fronte 30 secondi 30 secondi rimasti Giù Ultimo giocatore rimasto Niente Che si fa quindi Ispiriamoci Alle nostre strategie più vincenti Mi serve aiuto Servono cure La mia ultima è pronta Mi serve aiuto Ma non ho capito Ma non ho capito Volete più Pusciare Mild? Va bene Attenti a Sky Torretta piazzata Spike lasciata Blocco visione Rina è qua Aspetta Vai Ma non è qua Ma non è qua Ma non è qua Più siamo meglio è Mi serve aiuto Manca un solo nemico Buono Ho bisogno di un vandal Ultimo round prima del cambio E' comunque una buona causa Sì sì ti compro Vabbè ti hanno comprato Raga qualcuno si tiene la spike Brim te la posso dare Non ci credo quando si svanita un mostro Cosa è 9 colpi Buono Sono di 100 mid 30 secondi rimasti Ultimo giocatore rimasto Cambio posizione Non fatevi sparare Una tattica infallibile mi raccomando Buono Buono Ok, B sembra clear Mid Mid Tutta la squadra mid Ricarico Saltando Che schifo Spike a terra indie Ultimo giocatore Niente 26 arena 34 chamber Tra noi e la vittoria C'è solo un po' di sano olio Eh, ci ho provato io Scusate, ho pure misato Ma l'olio Piazzò la sentinella Niente prigionieri Piazzò una granata Mi sa che sta nu a Li Mocca non o no Cario Ma che c'è a brotarsi così Come non detto Mi sa che girano O mi do Spike a terra al centro Ma che cazzo Stai a brotarsi 30 secondi rimasti Manca un solo nemico Buono Mi sa per l'aspetto Qualcuno vuole una sheriff Così non compra No Ok ok No ve l'avevo detto giusto nel caso Non volevate comprare Ma non avevate soldi Non mi scervellate Quello è il conflitto mio Emico avvissato in B Spike a terra in B Spike avvissata in B Piazzo la sentinella Aspetta non pucia così Amaro Blocco visione Buona Buona Manca un solo nemico Comprimenti E' un Brothers Vabbè te lo potevo comprarti Non ho trovato uno spettro Ragazzi io ve l'ho detto ditemelo che ce l'ho ancora Se vi serve Cioè scusate B Non veni non veni era uno Ok bro Però penso potrebbero stare B o meno Meno che non ruotino Buona tà Buona tà Manca Torretta piazzata Piazza una granata Spike piazzata Arrivo raga Andate Dietro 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 Ultimo giocatore rimasto La risparmia Vabbè dai va giù Vabbè dai mannaccelam Ah bro non sa ancora i nomi delle mappe Che cazzo devi farci Dietro Vabbè Vabbè era dietro di me c'era C'era di canto brothers Quindi ho pensato che comunque Scusa Gianna Questo Questo qui è rino Questo è tutto men Questo è tutto lobby E questo è tutto men Bene Piazza la sentinetta Stanno alle sa occhio Granata piazzata Temetemi Farsita Top C'è chi è stolti Chiudi gli occhi Manca un solo nemico Dove sta l'ultimo Sta top Tra chi Accecati Non mi restano altri Che vite senza senso Tanto vale Che le prende Sì Ok Tu Io faccio più schiva Scusate a me Che sta facendo schifo Come la merda Stessa cosa Prima Stessa cosa A me Game di prima 24 kill Forse B Mi conviene scappare Mi conviene scappare Ah mid Addio Ma mannaggia Quella stronza Ragazzi Ragazzi comunque Killjoy Non mi aveva visto Stavo immobilizzato È stata mezz'ora Un secondo in più L'avrei ucciso Che pai Qualcuno può Per caso Comprarmi Grazie Grazie Voci Pro Poi Se non funziona A me Allora Sento Sky B Mi sa Solo Sky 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 Gira Verso Mid Cazzo Mi ha asportato L'ho ria Sono nero qua Prova Stai dentro Va mid Io ho C***o Nina Io non ho capito Per che c***o Te ne sei andato Non c'era nessuna Ma per che c***o Molli Sight Ciao Ciao Li acceco Non guardate È la mia È la mia Manca un solo nemico Under heaven Sotto finestra Sotto finestra Penso eh Non lo so Fuori lì Fuori lì Fuori lì Fuori lì Dai ma che dio Gioco di m***a Mandatemi un affanculo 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 Che amica Alla